La partita è iniziata Daniel Cavahal Modric Bella serie di passaggi Rode con un pallone in avanti Qui può partire il contropiede Ha spazio sulla fascia E' stato splendido l'intervento del portiere Modric cerca il pallone filtrante Ma c'è il recupero della difesa Buona l'intenzione del passaggio Ma non l'ha calibrato bene E per gli avversari non è stato difficile fermare l'azione Prova la conclusione E c'è il gol del Real Madrid C'è il tiro E questo tentativo d'azione non va a buon fine Gli avversari hanno fatto buona guardia E forse è mancata anche un po' di inventiva nei passaggi Si libera la grande C'è l'opportunità per il contropiede Riceve il passaggio Attenzione Ci prova Prova il tiro Modric C'è il cross Prova di testa Sono finiti i primi 45 minuti Squadra negli spogliatoi Primo tempo intenso E ci auguriamo che il secondo ci possa proporre ancora di più Sono certo che saranno contenti della prestazione del primo tempo e del punteggio Ora cercheranno di mantenere alto il ritmo per non dare agli avversari la possibilità di recuperare 1-0 dopo il primo tempo Prova il filtrante C'è spazio per calciare E passa Prova a prolungare Pallone intercettato Intervento davvero provvidenziale Cerca spazio Credo però che ci sia fuori gioco Sì è così Fallo Calcio di punizione E l'arbitro gli fa capire che da qui in avanti non si faranno più sconti Alla prossima scorrettezza ci sarà il cartellino Dovrà fare molta attenzione d'ora in avanti La partita è ancora lunga e l'arbitro lo tiene d'occhio Devono buttarsi in avanti Prova la giocata nello spazio Se ne va Occasione Benzema Si lancia di testa Si libera della palla ed evita complicazioni Stanno cercando di chiudere la partita facendo un altro gol Prova la soluzione in fascia Al volo Ottimo l'intervento del portiere Supera la linea Gol Kostic Cerca spazio Ottimo intervento di copertura Hanno evitato il peggio anche se erano in inferiorità rispetto agli avversari Bravi Grande prova di forza Prova a scavalcare la difesa con il pallonetto Mario Goetze Alaba Cerca la profondità E l'arbitro dice che può E l'arbitro dice che può